animal, grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso. Noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace co' seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese colui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi nell'animo offense, chinal viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando io risposi, cominciai, oh lasso, quanti dolci pensieri, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio. Ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi il tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu ago tanto affetto. Dirò come colui che piange e dice: noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Più che fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirto questo disse, l'altro piangea. Sì che di pietade io venni men, così com'io morisse. E caddi, come corpo morto cade.